Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone molto bella dei pinguini tattici nucleari che si chiama Pastello Bianco. Bene, prima di cominciare io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella così ogni qualvolta esce un video nuovo vi arrivi una notifica e lo potete guardare subito. Andiamo agli accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone di 5 accordi in totale che sono La minore quindi dove ci sono i due tastine di cui abbiamo il Do quindi scendendo La, Do, Mi, ormai La minore poi avremo il Fa maggiore, andiamo ancora indietro quindi La, Sol, Fa, La, Do, Fa maggiore poi Do maggiore che tutti conosciamo quindi Do, Mi, Sol accanto ancora avremo Re minore quindi sempre sui tasti bianchi Re, Fa, La ed infine troveremo poi in seguito il Sol maggiore andiamo indietro vi ricordo che è indifferente se prendere qui o qui gli accordi ma è solo una questione di colore come vi piace di più quindi Sol, Si, Re questo sarà il Sol maggiore c'è un giro all'inizio di 4 accordi e poi inizia così e se mi hai visto piangere sappi che era un'illusione ottica stavo solo togliendo il mare dai miei occhi perché ogni tanto per andare avanti sai avanti sai bisogna lasciar perdere i vecchi ricordi mi chiedi come sto e non te lo dirò il nostro vecchio gioco era di non parlare mai come dei serial killer interrogati all'FBI i tuoi segreti poi a chi li racconterai tu che rimani sempre la mia password del wifi e chissà se lo sai qua mette il Sol per la prima volta come avete visto fa 4 volte 4 movimenti per ogni accordo e poi andiamo al ritornello che inizia in Do per favore non piangere e non ci rimane male che noi due ci conosciamo bene dalla prima elementare e scrivevo tutti i miei segreti col pastello bianco sul diario speravo che venissi a colorarli e ti giuro sto ancora aspettando ok poi fa di nuovo la strofa e il ritornello sempre con gli stessi accordi fino a che arriva a questa parte dopo il ritornello dove gli accordi restano sempre gli stessi però li dimezza quindi farà due movimenti per ogni accordo e fa così tu mi hai insegnato la differenza tra le ciliegie e le amarene e io non la dimenticherò più e ti auguro il meglio i cieli stellati le notti migliori e le docce di altri dove tu forse non sonerai più e poi va di nuovo al ritornello questa volta anziché cominciare con il do comincia con il la minore ma è sempre uguale vi faccio ascoltare per favore non piangere e non ci rimanere male che noi due ci conosciamo bene dalla prima elementare e scrivevo tutti i miei segreti col pastello bianco sul diario speravo che venissi a colorarli e ti giuro sto ancora aspettando e poi sfuma con gli ultimi quattro accordi che restano sempre gli stessi bene come abbiamo visto anche questa era una canzone molto semplice da suonare al pianoforte io comunque vi lascio qui sotto in descrizione il link su dove trovate il testo con gli accordi poi due link per imparare almeno le prime basi al pianoforte ed in più la ditteggiatura per entrambe le mani se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra c'è una puntata vi lascio qui in descrizione comunque il link vi compare una scritta da qualche parte e potete vedere come poter fare se volete accompagnarvi con entrambe le mani va bene, ciao ciao, alla prossima